Mannaggia stu cazzo di Clash Royale. Scummette che sta camisa regalano quando apri conto arancio. Gianni e mamma, chi è questa pistola? Mamma, ma da morì mamma non è mia. La sua risposta è no. Non è mia, mamma. Non dici dei buci, dici che è la pistola a piombini che ti è cattata. Indietro non ci ritorno. Al negozio a farla cambiare. E di chi è allora? Che sta succedendo? Niente, mamma, la stai sparando grossa. Come c'è finita in casa nostra questa pistola? Come? Non lo so, ma vai piano che ti viene un colpo. Mamma, Hai visto quanta gelatina mangiami oggi? ciao. Chiava. Ciao. Shalom. Io non ho cagato. Non ti preoccupare, mamma. Poi vado a cattare usetti piombine nuove. Ci penserò io. Su bucacce, non mi caso. Permesso, buonasera. Tutti i colori neutro, scelgono. Ma scummata che segge. The Sedge and the Furious. A me verrebbe voglia di dargli un bacio in mezzo alla zella, sincero. Hai copiato vero il disco. Io dico sempre quello che capisco. Sì, Sì, l'ha copiato lui il disco. Giacomo ha fatto qualcosa che non doveva fare. Oh Gesù, Gesù, ma Giacomo fa sempre questo. Ma perché cosa ha fatto di così grave? Si è appiccicato Gualdo e Giovanni. Ha fatto uno sgarbo alla nostra famiglia. Ah, lo si è fatto lo sgarro alla famiglia. Attenzione, eh! E parte la canzone. Buonasera, le percocche ammunnate e buone le tenite. Che re? Come si scrive guardamano pochi in dall'uoro gogogocchie? Ma quanta luce in faccia a quest'uomo? Sta pure pieno di nei, quindi è diventato un neon. Ha ragione, è una strada sbagliata, non ne cercare in dei panni sporchi. E poi tu sei buono da me, tu sei fragata. Ma tu fai bene che glielo ricordi che è tuo fratello. Uno, i bot sopra scudare sono particolari che sfuggono. Siete solo usciti dalla stessa patata, insomma. Non voglio una cavata perché la mamma. È la mamma che fa, sì, vai in cielo. O se c'è già che fanno righi sti che parole. Pensa se partiva il colpo mentre tu ne vinda mutante. Erano cazzi. Tu chi stai già le ritte non me ne vado. Patrizio di Un posto al sole. Mi dice sempre a cuore tuo fratello mio. E infatti tu ci dici a curto, fratello, chi non capisce che vuoi parlare bene. Ma poi chi si beva birra in 2 bicchieri a Nutella? Lo abbiamo fatto un po' tutti, diciamo. Ma o destino mio. O destino tuo non significa. Ya, mettala letto. O destino, no o destino. Ormai è chi sfocca. Io immagino sempre scene di vita quotidiana della serie Mark di la mascendera io ma posteggia. E chi la che da parte dice ma Voglio che stai facendo, io non ti dico niente. Azzis, buccacci, mi si sta camisa. Però stai salaggiando. Ma fallo, stai giocando a Splinter Cell. Mamma che la t'aspetto. Ah, devi farlo un po' me che no. Sta remogliato rindo, sciallanina t'aspetta. Ah, come una tartaruga, si è chiuso in 2 scialloni dell'aspetta. A covaccia. Ma tu che stai dicendo? Ma perché è scandaloso che stai in 2 scialloni dell'aniro? Tu non l'hai capito. Aprete che non me ne fa. Vabbè, ma tuo fratello grande, a prod che te l'ha da fa. Dice solo le consonanti questo. Forse ti sei scordato e quello che facevo quando ero come a me. Il fratello sta dicendo vieni a capire spunco. Non ti permettere di parlare così. Non tu capisci a parlare inglese. Io sono più grande. Sono più grande te. Quindi non parlare. Certo, però sta capi Sailor Moon non si vedeva da anni, eh. Non voglio dare pure come a me. Cioè sul serio ripiata la pistola in 2 microonde perché devi battere quando il ferro è caldo. Che battuta, Vai a stessa serata. Frate mio, state tranquillo. Sì, no, non ti preoccupare, sta a posto. 1, 2, 3, salvi tutti, ai tuoi assoluti. Non voglio dare pure come a me. Ha sviato un pensierino. Vai a stessa serata. Olè, la pistola. Ma no, ma sul serio, sta troppo poco tranquillo. Non devi stare sempre agitato. Porca miseria. Io stezzo cagano e pongond. Chi l'ha la fighin? Vo spara sulla megenda jegengend. Vabbè, penso che ha capito la lezione, non ti preoccupare, signor Neo.
Mani in alto, mi manda il neon. Io in questo caso non è che non so che dire, anzi è palesemente risaputo che nella musica neomelodica vengono spesso osannati gesti di mafia, di camorra e di criminalità in generale. Questa è una di quelle canzoni che secondo me incita e innalza le mafie e le criminalità organizzate. Mo' io vorrei dire una cosa, no? Poi magari è solamente un pensiero mio, vi fate sapere nei commenti che ne pensate. Non è forse sbagliato raccontare delle storie così, ma non solo in questo caso, perché ci sono tanti cantanti neomelodici che osannano e che raccontano storie a sfondo camorristico, a sfondo di mafia, eccetera eccetera. Io dico agli autori di queste canzoni, ma a voi non viene da pensare che questa musica lo ascoltano anche bambini, lo ascoltano persone facilmente influenzabili, eccetera eccetera? Sicuramente la musica non è solamente la canzone d'amore, ma raccontare storie del genere in cui i personaggi principali, i cantanti stessi, interpretano dei mafiosi, dei camorristi, persone che ammazzano, storie di omicidi, eccetera eccetera, vi assicuro che personalmente fa letteralmente schifo. E ci tengo a specificare una cosa: sono sicuro allo stesso modo che tanti napoletani e tanti siciliani pure rimangono schifati quando vedono canzoni del genere, che rischiano di rappresentare troppo spesso un sud che non ci appartiene, da cui ci distacchiamo totalmente. Quindi viva la Campania, viva la Sicilia, viva i bei cantanti napoletani, viva i bei cantanti siciliani, e la prossima volta evitate di fare ste canzoni in cui diventate Tonio Fortebracci o qualsiasi altro boss che la storia voglia. Il sud è tutt'altro. Lasciate un mi piace e taggate un vostro amico, vi voglio bene, grazie per esserci sempre e viva la buona musica napoletana. Yes I know my way.